eccomi nel bosco e ora non c'è tanto però ho trovato un bell'estatino bello duro ora lo prendo bello ci si risente dopo poco più avanti ho trovato un altro bocciolotto si copre bene e poi un po più avanti un altro estatino sono più piccolino però bellino eccolo qui copre ci si risente dopo ciao girando ancora un altro bocciolotto poi scannola guarda guarda ciuffo d'erba copriamo sempre a dopo ora piano piano accingo a prendere questo russo non è tanto un po' mangiato ma sempre buono sano a dopo ciao ancora via nel bosco trovato altri due estatini a dopo ciao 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 ciao